Adesso basta, sono giorni che ricevo sui social una valanga di messaggi che hanno superato ogni limite. La denuncia arriva dall'assessore regionale all'ambiente e territorio, l'agrigentina Giusy Savarino, stanca di ricevere sui social insulti sessisti e offerte gratuite alla sua persona, diffamazioni gravi e commenti sgradevoli sul suo aspetto fisico. Ha deciso così di denunciare. Sono accuse infamanti lanciate con la violenza di chi pensa di poter colpire senza conseguenze. Un fiume di odio, di volgarità che non si ferma davanti a nulla, nemmeno alla decenza più elementare, che travolge ogni confine di civiltà e rispetto, ha dichiarato l'assessore regionale Savarino, che continua affermando: sono sempre stata aperta al confronto politico, anche aspro. Le critiche alle mie scelte, al mio operato, fanno parte della democrazia e le accolgo, ma dinanzi a quello che sta accadendo in questi giorni è arrivato il momento di dire basta. Il sessismo non è un'opinione, la diffamazione non è libertà di espressione, la violenza verbale non è così va il mondo, non lo accetto come donna perché questi attacchi sono violenza contro le donne, non lo accetto come cittadina di uno Stato che dovrebbe essere civile, non lo accetto come rappresentante delle istituzioni perché non posso permettere che passi il messaggio che tutto questo sia normale e non lo accetto anche come madre. Mio figlio legge questi insulti, vede sua madre umiliata, offesa, diffamata pubblicamente e ne viene ferito profondamente insieme a me. Non è giusto che un ragazzo debba assistere a tutto questo, non è giusto che debba crescere pensando che l'odio sia qualcosa di normale, di inevitabile, di accettabile, dice la Savarino, che ha deciso di rivolgersi ai suoi legali, perché chi insulta, diffama e offende deve sapere che esiste un limite, che quel limite è stato ampiamente superato. Ho dato pertanto mandato di procedere contro i responsabili. Eventuali risarcimenti li devolverò ad associazioni che combattono la violenza contro le donne, perché è esattamente di questo che stiamo parlando. Esprimo totale solidarietà all'assessore Giusy Savarino per gli attacchi violenti che sta subendo sui social, insulti sessisti, offese gratuite e gravi diffamazioni che hanno a che vedere con il confronto politico, che rappresentano una forma inaccettabile di violenza, e quanto afferma il presidente della regione siciliana Renato Schifani, continuando affermando come il dibattito democratico si fonda sul rispetto, le critiche fanno parte della politica, ma esiste un limite invalicabile, quello della dignità umana e dell'onorabilità personale. Non possiamo pertanto tollerare l'odio diventi online normale, né che le donne in politica continuino a essere bersaglio privilegiato di violenza verbale e sessismo. Per questo sostengo pienamente la decisione di tutelare la propria dignità nelle sedi opportune, è un atto di responsabilità verso se stesso, la sua famiglia e le donne che subiscono violenza.